dimostrarlo. Quello lo tengo per ricordarmi di non tornare mai più alle corse. Non mi aspettavo proprio che quel mondo mi raggiungesse qui. Ehi, Doc, io non sono come loro. Ah, no? No, per niente. Quando mai ti sei preoccupato di qualcuno che non fossi tu, testata calda? Dimmi soltanto quando. E mi rimangio tutto quello che ho detto. Ah, lo sapevo. C'è brava gente in questa città. Ci aiutiamo a vicenda. Non devono dipendere da qualcuno su cui non possono contare. No, parli di te. Sei qui da quanto tempo e i tuoi amici non sanno nemmeno chi sei. Chi è che si preoccupa solo di se stesso? Finisci la strada e togliti dai semiassi. Vuoi spegnere quella robaccia irrispettosa? Rispetta i classici, amico. Ha finito. Deve aver finito mentre noi dormivamo. E tanti saluti. Se n'è andato. Ma così farà in tempo a partecipare a quella sua corsa. Sceriffo, stai piangendo? No, sono felice. Almeno non lo devo più controllare ogni ora del giorno. Sono contento che se ne sia andato. Che cos'ha, Red? Oh, è triste perché tu hai lasciato la città e te ne sei andato a fare quella tua grande corsa per vincere quella Piston Cup che hai sognato per tutta la vita e trovarti quel grandissimo sponsor con quel grande elicottero di cui mi hai parlato.